Oh, finalmente il sole! Che bello! Bello! Ci si riscalda il corpo e il cuore. Ah, che gioia dopo tante giornate di cielo coperto. Nero! E la pioggia battente. Toc, toc, toc. Sui vetri, sul tetto. Mi rimbombava nella testa. E i brutti sogni di questa notte? I sogni dovrebbero essere sempre belli, ma ci aiutano a vivere. Oh, i miei fiori sono sbocciati! Come siete belli e profumati! Dal mio balcone fiorito guardo giù in strada, appoggiata pesantemente alla ringhiera. Sostiene tutta la mia vecchiezza. Guardo le ragazzine, le sgallettate, che passano felici, spensierate, in minigonna inguinale e trucco da vamp. Felici con il loro caleidoscopio di sogni nella testa. In gruppo vanno verso Piazza Grande, che io sbircio dal mio balcone. Oddio, vedo, intravedo i miei occhi, vedono tutto un po' offuscato, come in una nebbia. Non mi sostengono più come prima. Così come le mie gambe. Piazza Grande, l'ho vissuta anch'io come adesso la vivono loro. Piazza Grande, palcoscenico della vita, come per tutte le piazze di tutti i paesi del mondo, cuore pulsante dell'umanità. Uomini, donne, vecchi e bambini, ognuno con la loro storia, interpretano un personaggio che si trasforma, si evolve a seconda dell'età e del vortice della loro vita. Piazza Grande, quanto si è trasformata, trasfigurata nel tempo. Com'era diversa nella mia giovinezza. Mi viene in mente Giacomino col suo inseparabile bastone, la Zanetta, sempre baldanzoso. Lo chiamavano il Conte Max. Ah, innamorato! Invano! Di Mafalda, la sciantosa. C'era il ciabattino, adesso vendono cellulari, computer, oggetti di tecnologia moderna. Ai miei tempi niente social. I ragazzotti giravano intorno a noi ragazze come il gallo nell'aia. Ci passavano i bigliettini, altro che Facebook, Instagram. Ma le videochiamate sex, tutte mezze nude. E le influencer? Milionarie, senza arte né parte.
e la gente gli va pure dietro. La ferraglia. La ferraglia. Io, a 20 anni, ancora arrossivo per uno sguardo malizioso. Anch'io avevo i miei sogni allora. Guardavo la luna e inseguivo le stelle. Il mio cuore batteva forte ad ogni desiderio realizzato. La prima collanina regalatami dal nonno. Ah, il mio primo vestito comprato in negozio. Per i miei 16 anni. Di solito me li cuciva la Rosina. Quando cuciva, era sempre lì a bagolare con la gelsomina, sua sorella. Anche loro avevano uno sgabuzzino sartoria in Piazza Grande. Il mio primo bacio. Giuseppe me lo rubò dietro la chiesa. Ah, ebbi un brivido. Ero così felice. Ma andai subito a confessare. Altri tempi. Mi avevano detto che era peccato. E da allora peccai. Peccai. I tempi cambiarono. Incominciai a vivere. Feste nelle case, in balera, scampagnate al fiume. E non solo. Ero così bella. Fui eletta reginetta. In Piazza Grande montarono il palco per l'occasione. E la vita per i più andò avanti tra gioie e tristezze, successi e delusioni. Adesso, quando mi guardo allo specchio, vedo le mie rughe, i miei occhi un po' spenti, i miei capelli, ormai quasi tutti bianchi, ben diversi dalla folta criniera che mi incorniciava il viso, e così lunghi da svolazzare dietro la schiena. Mi incanto davanti allo specchio. E percorro la mia vita. Non vedo più le mie rughe, non vedo più i segni del tempo, ma tutti i momenti belli. Mi rivedo a guardare la luna, a inseguire le stelle. Mi viene un po' di nostalgia. Dal mio balcone fiorito guardo giù, in fondo, Piazza Grande. La vedo un po' sfocata.